Com'è bella la neva, che casca di pianin pianin, sui nasi gelati dei bimbi. Il mire ne beraria strizzando gli occhi, con la lingua de fora come una baletta a raccattare i primi fiocchi. Poi si mettono a fare le corse, tra urli e gridi di contentezza, mentre le somà a incominciare a chiamare: «Venne qui, cammina de corsa, venne acca! Un me fare disperà! Mira quel matto, un me da retta, ma stasera lo dico al ba!» I più cicchi, a occhi spalancati, i fissi nell'erba che si sbianca, i nebbidino un abbogo e di dingelati, i lamirene e la remirene, perché una mai vista prima. E il pittirosso mostra il petto, le passere al volo da tutte le parti, al pare matte, al fistene, al planene, al van in qua e poi al van in là. E il merlo fermo su un brocco, con la testa sotto l'ala e canta e fa il cappotto. La ginestra seghina fino intera, mentre tutti se ne coprono in un lenzuolo bianco. I cominciano a sbuffare e tutto si fa silenzioso, un pacifico silenzio muto. O è la neva, al garba ai vecchi e al garba ai fanti, perché stacca la spina dal mondo, a se fa andà un po' redo nel tempo, perché sotto la neva siamo soli, con i nostri fanti e le nostre gente, e s'avvicinando di più alla natura. Com'è bella la neva, fosse solo perché fa contenti i bimbi, i cucciolotti d'animale, gli ugei, gli scoiattoli, i pirini. Fosse solo per quei attimi che fa venire un bel ricordo a qualche vecchio, oppure stringe il cuore del poeta. Come tu sei gentile e bella neva, che tu sei porta giù dal carchio il silenzio delle tue notte ghiacce nei fiocchetti gelati della prima. Per il 31 settembre.